Colgo l'occasione che mi dà l'emittente Telepordenone per fare gli auguri a tutti i miei concittadini. Tutti ci interrogheremmo sul nostro momento che stiamo vivendo, ma soprattutto noi dovremmo pensare ai disoccupati, ai cassi integrati, ai giovani senza prospettive che vivranno questo Natale con incertezza e forse anche con rabbia. A loro dobbiamo solo comprensione e rispetto, ma abbiamo l'obbligo di non cadere nell'indifferenza. Portogallo troppo spesso ci racconta lamentandosi, amplifica le tante cose che pur non vanno. Difficilmente però racconta la sua bellezza, la sua generosità, il suo star bene insieme in un ambiente naturale e storico. Il 2012 sarà un anno difficile, ma forse proprio per questo momento può emergere un cambiamento che porti a ricercare nuovi stili di vita e nuove opportunità. Io credo che quello che anima la nostra città, pur con i problemi che ci sono, le sfide, ma anche i cambiamenti, possono essere affrontati in maniera diversa. E io mi auguro che veramente il prossimo anno sia un anno per tutti meno pesante del 2011 e auguro a tutti un buon Natale e un felice anno nuovo. Comune. Ed ora, rimanendo in città, ha ridotto a un cestino il pozzo di Pilacorte, uno dei simboli della città del Lemene. Ce ne documenta il tutto nel prossimo servizio Rosario Padovano. Incuria e abbandono, ridotto a un immondezzaio, il pozzo del Pilacorte, il monumento più importante di Portogruaro, quello delle due gru. Dentro c'è di tutto, scarti di sigarette, cartacce, sfregiato un simbolo della città dell'Emene. Così si preserva la memoria del grande Pilacorte, cui tutto il Veneto orientale e il Friuli è debitore dal punto di vista artistico. Nacque infatti a Carona, sul lago di Lugano, intorno al 1455. Pilacorte si trasferì presto a Spilimbergo, nel Friuli occidentale, dove si stabilì con la sua bottega. Gran parte delle sue opere si trovano infatti in diverse chiese del Friuli e dei paesi limitrofi: Spilimbergo, Pordenone, Cordenons, Sequas, Valeriano, Clauzetto, Travesio, Vito d'Asio, San Vito al Tagliamento, Camino al Tagliamento, e nelle chiese più vicine Pieve di Rosa e Villa di Rosa, Varmo, Rivignano, Fagagna, Sedegliano, Ragogna, Rive d'Arcano, Flaibano, San Pietro al Natisone. Sue sculture si trovano anche nella cattedrale di Acquiterme. Sono presenti elementi realizzati dal Pilacorte anche a Stolmezzo, in particolare di testa incastonata in alto nella facciata della chiesa di Santa Caterina, e a Santa Maria Oltrebut, Caneva. Morì nel 1531, ma tutti di Pilacorte e delle sue opere si sono dimenticati, se è vero che anche le due gru sono un cestino dei rifiuti.